27 rosso dispari prego piazzate le puntate 18 rosso pari prego piazzate le puntate 19 rosso dispari prego piazzate le puntate 6 nero pari prego piazzate le puntate 1 rosso dispari prego piazzate le puntate 16 rosso pari prego piazzate le puntate 30 rosso pari prego piazzate le puntate 11 nero dispari prego piazzate le puntate 24 nero pari prego, piazzate le puntate. 16, rosso, pari, prego, piazzate le puntate. 23, rosso, disfari, prego, piazzate le puntate. 22, nero, pari, prego, piazzate le puntate. 23, rosso, disfari, prego, piazzate le puntate. 23, rosso, pari, prego, piazzate le puntate. 36, rosso, pari, prego, piazzate le puntate. 20, nero, pari, prego, piazzate le puntate. 24, nero, pari, prego, piazzate le puntate. 33, nero, dispari, hai vinto, prego, piazzate le puntate. 17, nero, dispari, prego, piazzate le puntate. 31, nero, dispari, prego, piazzate le puntate. 33, nero, dispari, prego, piazzate le puntate. 12, rosso, pari, prego, piazzate le puntate. 14, rosso, pari prego, piazzate le puntate 20, nero, pari prego, piazzate le puntate 4, nero, pari hai vinto, prego, piazzate le puntate 20, nero, pari prego, piazzate le puntate 11, nero, dispari prego, piazzate le puntate 22, nero, pari prego, piazzate le puntate 2, nero, pari prego, piazzate le puntate 4, nero, pari prego, piazzate le puntate 7, rosso, dispari prego, piazzate le puntate 3, rosso, dispari prego, piazzate le puntate 21, rosso, dispari prego, piazzate le puntate 32, rosso, pari prego, piazzate le puntate 30, rosso, pari prego, piazzate le puntate 16, rosso, pari hai vinto prego, piazzate le puntate 8, nero, pari prego, piazzate le puntate 5, rosso, dispari prego, piazzate le puntate 19, rosso, dispari prego, piazzate le puntate 24, nero, pari prego, piazzate le puntate 15, nero, dispari prego, piazzate le puntate 15, nero, dispari prego, piazzate le puntate 32, rosso, pari prego, piazzate le puntate 14, rosso, pari prego, piazzate le puntate 17, nero, dispari prego, piazzate le puntate 0, prego, piazzate le puntate 18, rosso, pari prego, piazzate le puntate 34, rosso, pari prego, piazzate le puntate 4, nero, pari hai vinto, prego, piazzate le puntate 13, nero, dispari prego, piazzate le puntate 4, nero, pari prego, piazzate le puntate 32, rosso, pari prego, piazzate le puntate 2, nero, pari prego, piazzate le puntate 28, nero, pari prego, piazzate le puntate 13, nero, dispari prego, piazzate le puntate 8, nero, pari prego, piazzate le puntate 17, nero, dispari prego, piazzate le puntate 29, nero, dispari Prego, piazzate le puntate. 14, rosso, pari. Prego, piazzate le puntate. 29, nero, dispari. Prego, piazzate le puntate. 34, rosso, pari. Hai vinto! Prego, piazzate le puntate. Zero, prego, piazzate le puntate. 6, nero, pari. Hai vinto! Prego, piazzate le puntate. 15, nero, dispari. Prego, piazzate le puntate. 33, nero, dispari. Prego, piazzate le puntate. 4, nero, pari. Prego, piazzate le puntate. Zero, prego, piazzate le puntate. 30, rosso, pari. Prego, piazzate le puntate. 25, rosso, dispari. Prego, piazzate le puntate. Zero, prego, piazzate le puntate. 32 Rosso Pari Prego, piazzate le puntate 21 Rosso Dispare Prego, piazzate le puntate 31 Nero Dispare Prego, piazzate le puntate 3 Rosso Dispare Prego, piazzate le puntate 2 Nero Pari Prego, piazzate le puntate. 13, nero, dispari. Hai vinto! Prego, piazzate le puntate. 6, nero, pari. Prego, piazzate le puntate. 36, rosso, pari. Prego, piazzate le puntate. 13, nero, dispari. Prego, piazzate le puntate. 31, nero, dispari. Prego, piazzate le puntate. 30, rosso, pari. Prego, piazzate le puntate. 10, nero, pari. Prego, piazzate le puntate. 10 nero pari hai vinto prego piazzate le puntate